Io lo conosco da quando era bambino. Era un pulcino, tutto spennacchiato. Ora, è un galletto. Stefano, Stefano lo conosco da dieci anni, ma ormai non ce la fa più. La deve smettere, gliel'ho detto tante volte. Però è bravo, eh? Ma chi Stefano? Non lo conosco. Lo conosco proprio, ma ne ho sentito parlare in giro, è fantastico. No. Musica Stai smettila di dire stronzate, piuttosto vatti a sistemare l'armadio che è pieno di casino lì dentro, hai capito? E dai su! Musica Stai ricordati che il 30 aprile ti scade il bollo, valla a pagare va! Musica Musica Musica